Entra a questa casa qui, da quando è morta, gira via, gente là, vai, gente là, vabbè, gente là, vabbè, no mio Dio, speriamo al bene ci vedi, guarda. Ho arrivato, che giornata oggi, che giornata neura, neura proprio, no cauto non si fai via faticare, l'operaio non ne guardava ci vedi con fatica, il materiale non ce ne vava mai, cosa mi succhiavile, poi un giorno lo sapiava con me, che diceva che lavori non c'era innanzi, guarda, una giornata proprio n'ora, proprio n'ora, allora, cin c'è se mancia? Dico, a me non un buongiorno lo volevi dire, non sai? Senti, non ziccare pure di, eh, che a me mi spingiamo da l'inagare alla fatica, per favore, oh. Tieni, te litighi, proprio perché sei così, maleducato, ha capito? Ma, ma ziccate le novelle, questa, guarda picco picco, va bene, Come dici, signoria allora, buongiorno, cin c'è se mancia? Buongiorno, Nancy. Come, Nancy? Quelli da lui tu buongiorno, com'ho? E' meglio da te l'esporto, buongiorno non c'è Nancy con se mancia, ma c'è Giovedi va a fare la spesa? Eh, com'ho? Giovedi va a fare la spesa? Avagnola, lo scaglia. Avagnola, citto, citto, quale vagnola, che sta a dorme? Ehi, che mo' sta ricorda, sai, fatti c'è misi di villaggio, fatti tutto stagione d'estiva, senza co' dorme, senza co' mancia? E mo' la dici di puro, lascia a dorme, va, anzi, vici, non fa fatica meglio, eh? Una vita, una vita, una vita che mi alzo la mano alle cinque e mi curco alla lì una notte E ci vedi mai, ma che tu mi riposo a me, com'è sta cosa, eh? E' logico, io, come famiglia dà l'esempio, come? Sempre io dà l'esempio, sempre io dà l'esempio, sempre io dà l'esempio Ehi, signore, te ne riportare una E ti ha portato la mogliere e me l'ha stata la sogra Ti sfortuna la mia Aggiustare quella, la voglio scattare Ehi, signore Ehi, signore Diciata da Fogamonaca, eh? Oh, mamma mia, come sta una bella riposata Capito? Mi pare che io dormo due diciù Invece mezz'ora, ma io pujata un attimo Giurete? Sarà che sono le sei mesi di mano Con l'offusorario non si trova il giugno Ma dai dai Allora, ma mi aso Mi levanto la cucina Mi piuo una caffeina Saluto la nonina E mi mangio la paparina E chamo, né? Chamo, saluto tutti i parenti E santo paolo, melda le tarange Piscicchi le carruzzi a mezzo l'ange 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 Buongiorno a todo mondo Che è bello che sono tornata A la cacetta a mea A noite a lua O che ria veseo Dei ginazzo do moncino da carruzza da fureo Tre mesi è stata lei, eh? Se ne è bagnata qualcuno da te, dai Ma ci sto contenta che sono tornata alla cacetta a mea Paparino, come ti fico bello Garzettone, garzettone, eh? Ti piace come mangi, eh? Certo non è merito da nonna, tu Non giuro metà foglie, non giuro metà niente Non giuro metà ciccone e poi paparina, eh? E' mezzo e ti mantengo verde verde, ci vuoi Ha ragione Non bidi, c'è signorino che ti ha fatto Guarda ci si bello Lo scatolone ci vuole Però di profilo, sai non devi girare che mi scanto Ah ma ci si bello, bello passerotto mio C'è calzone che ti ha fatto Nonigna Vedala nonigna, guardala c'è te Giovane, giovane nonigna mia Guardala, guarda c'è figurino che senti Ti ha cresciuto il pizzetto? Ma è credo, dai, non lo so più no? Mercoledì è sabato È sabato, brava la nonna, brava c'è bella Brava c'è bella, finalmente sono tornata a casa Senti qua, non ti faccio una bella colazione? Nonigna, non voglio dare fastidio, grazie Ma la senti, non voglio dare fastidio Che c'è fastidio, dai, è stato da mezzadìa? Che cazzo ha detto? Che t'ha dato da mezzadìa? Che ha detto mezzadìa? Eh, eh, eh Mezzadìa Mezzadìa, sorte mia E nessuno mi ha svegliato prima E allora, visto che hai preso il tuo scrupolo di coscienza Fuggi dalla poteca, che resta aperta ancora, mè? Così cattiva che cosa si mangia Ma che dici? Ma che dici, paparino? Quale potea? E oggi io faccio un sacco di cose, ma io preparare Sta in ritardo Quello mi viene un fidanzato mio De San Paolo, do Brasil E io devo accogliere, capito? T'ha fidanzata? Si, non c'è bella, non c'è bella Beh, c'è questo bello che succede? Oh, guarda, bello, ma soprattutto bravo Agnone Stiamo proprio contenti Veramente, non d'accordo E ti è una fidanzata senza medicinensi In più stanno noi qui? Certamente A casa mia Certamente, paparino, che faccio? Le cose di nascosto Io lo porto qua e così lo vedi Lo presento E stiamo tutti, facciamo la luce del sole Brava, Agnone, brava, così a fare Allo cadere io, cadere sei fuciuto con la gina mia Ha ragione, ha ragione Erano i tempi quelli E poi non si tira che si attravi a mezzo Non facevi mai quel tocco E' logico, puoi dare un fanfarone? A mio fanfarone, a mio fanfarone A mio fanfarone Paparino, lascia stare la nonna Se no mi cadassi Allora, piuttosto invece di litigare Cerchiamo di essere ospitalico fidanzato mio, va bene? Sì, sì, fanno bene il fidanzato dove Vediamo che ci mangia Come? Come non c'è niente se mangia Per un fidanzato ci facciamo Dai, queste figure Non ti preoccupare, figlia mia La tata ci ha fatto una bella pasta al forno Oh, perché è bello? Non sappia che la nonna non mi lascia l'urno Oh, che bello La tata ci ha la pasta al forno E io che butti il sangue con il fattito Non c'è niente se si mangia Guarda, è tutto sudato Senti, guarda la camera mia, no? Dei costi comodini C'hanno pelo e sciocamani Pelo e stuggono tutto Ma sciocamani ti stuggiava io Ma non stai sopra secolo Ti stuggiava Comunque, lo posto non ti preoccupi, no? E ci dico che non ci mangi Invece ti preoccupo per parlare dei piatti Adai, intranci nè una pila tanto, eh? Perché i piatti di ieri a lavare sono rimasti? No, quelli di ieri e quelli della settimana avevo Oh, e voi? Tanti? Eh no, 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 no Per piacere, facciamo questi scherzi Che quello quando viene non deve vedere Tutta la casa in disordine No, ma facciamo una cosa, bella Queste cente di famiglia subito Facciamo rilavare i piatti, sai? Ma che è triste? Non le può fare queste cose Quello è l'ospite Secondo Dio! E' l'ospite? E' l'ospite? Rilavite io, visto che è l'ospite Ti ho detto che non posso fare niente Sono in ritardo, mi devo preparare Non lo posso fare E allora? E allora fa l'ilava nonna dei piatti Nonna? Eh? Hai sentito? Non sento Ha detto che li lavi i piedi Non sento Ha detto che non senti Quando non vuoi non senti Ha detto che quando non vuoi non senti Ha capito allora? Ha detto che ha capito E allora? Che faccio la traduzione? Ma scusa, è tanto semplice Vai e li lavi i piedi Ho già detto prima Ah io, Lilla? Eh? Ma c'è la pace tutto il giorno? Allora, vai via Eh, papà Guarda Capazzo di leggere l'ultimo giorno Dove a voi ci salire Papà A me vedo che non ci faccio niente Tutto Eh? E ci faccio Allora? Allora, poi Senti una cosa Hai ragione non nonna Tu sei un capofamiglia Tu che dai un buon esempio Così quando vieni Dici questo E questa è una congiura E' una congiura E' una puta che la fa con la nonna allora Eh? Tutti noi contro le mie Ma che c'entra? Non stiamo dicendo niente di male Devi solo andare a lavare il plato E allora, ora facciamo una cosa Visto che sei un capofamiglia Facciamo un disegno Va bene? Ma conto fino a c'è Il primo che conta dopo che dico c'è Lava i piedi Ma questo è un gioco che non mi piace Il gioco mi piace Perché deve venire e io devo parlare con il fidanzato Uno E che faccio? Stosita Doi E tre Ma che bello chardino Oh che bello casado Questo è un burro campanellino Ma songe Dindinho dindongi? Dindinho dindongi? Dindinho dindongi? Caso nessuno rispondi Dindongi dindinho? Dindongi dindinho? Dindongi dindinho? Dindongi dindongi? Ma spondolo portongi E ne ascento alle gambe Andale E ne ascenta alle gambe Ciao, Marina Pinha, Dolorata, Maria Teixeira, Dona Zara, Comerciano, Vagina. Che bella sorpresa, che t'ai trovato. Bello casato che tene. Mi bici tanto salento. Bello, bello, mas che lindo. Però una cosa, aristo, che so molto. Che trovo, te e tutta la raça, estrapina che tene. Che bello, drameante. Che sei contente, molto, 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 contente. Però una cosa, Marina Pinha. O viaggio è stato lungo, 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 lungo. Rio de Janeiro, Serrano, Nura e Mesa. Serrano, Canole, Sete e Juli, Senato. Que sui. Tenite sta chico, un balassial, che veramente là, gire, là, gire, là, gire, là. Sempre girando, sono stato. Ma che bello, ma che bello, ma veramente mi sento rilassato, mi piace, che bello. Mobile, sopra mobile, tutto, tene, visto? Senti, Marina Pinha, ma una domanda. Ma voi, il principio è d'agosto, lo faccio, ti. Come è stupato? Noi a Rio de Janeiro, lo faccio, ma Natale, quando faccio bello. E quando faccio di agosto, come? Escusa, questo non è, o Xencarello, Vazinello, San Giuseppo. No, e che? Che è questo? Ah, non può parlare? Ma veramente, che bello. Allora, questo è questo è questo. No, o bell' il babarino, questo è il babarino, ma che bello, fa te bicho, babarino, fa ti darmi un bacino, bello, babarino, bello, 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 fa suprima con giro tutta la rotatoria con te bicho, che bello, bravo, ei babarino, io sono il fidanzato di Marina Penha, che mi chiamo Pedro Leandro Vilebaldo Simão Alonso, un poco stronso ma tanto ganso, che bello, che bello, famiglia, che bello, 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 che si dice, che si fa, che si ma, eh, che mi chiamo con le corse dell'erugge, e si mangiò, qua dentro, dopo, mangiò, dopo, si mangiò, salento, tutto dopo, dopo, salento, beh, senti Marina, allora no, fra il tempo che aspettiamo di mangiare, perché io e Teo, non andiamo là dietro, lasciamolo un po' di te, movimento benedifico, movimento magnifico, ti piace Marina, ciao, vai, non ci preoccupate qui nella parte, man barino vai, un si un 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 SI un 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 SI un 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 Salento, bravamiante, bravamiante, poi facciamo di nuovo, magnifico, chi è la bombonera? La statua di Capodimonte, la madumella? No, chi è questa allora? Questa, è la mamma, no, che è troppo giovane per il papà, no, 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 non è la mamma, che sta dicendo, non è la mamma, questa è la mamma, la premamma, la mamma, la nonina, nonina, c'è sì, bella, giovane, non ti tocco a dire, non ti smutti, eh? Bella, nonina, brava, nonina, bella, sì, sì, bella, nonina, che si dice? Che si fai? Che si fai? Che si fai? Né? Ma nè? Tutto dopo si fai, va bene, va bene, va bene, è sì, nonina, allora, non fa tempo che aspettiamo con manjal, no? Perché io e teo non andiamo là dietro, fichiamo un po' di movimento benefico, movimento magnifico! Eh, nonina, non ti preoccupare, mo' la legge, giovanissimo, che bella, nonina, non ti preoccupare, Marina Pinha, mamma mia, quanti stoi fai? Mota la porto, bella, nonina, ma... Ah, nonina, ma... Ah, nonina, ma... Ah Luninha, che bella Luninha, chiamo di nuovo Luninha, che bravo, mi asma si, topo, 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 topo. Ah, mamma sento veramente rinjonido, che bello, che bello casado, badarino, badarino melo, badarino, bello, badarino, bello, badarino, bello, badarino, bello, badarino, quem si dice? Ciao, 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 ciao. Che si faas? Che ca si maas? N'è ales, ma neans, qua. Ai certo, Badarino, allora no frateam perché aspettiamo com manjal, non? Perché io e Tel non andiamo là dietro, non andiamo da un po' di governo movimento maggiunque movimento. Eee, non ho capito di l'ocattanza, che bello? Ciao, ciao, ciao. Ehi, guarda, guarda tutta a sagrada famiglia! Prendiamo loli, prendiamo loli, le pede, pepe, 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 pepe.